edizione invece è poesia. I giurati sono Giancarlo Consonni, Maurizio Cucchi, Pietro Gibellini, Renato Martinoni, Luciana Tiras, Silvio Raffo e Mario Santagostini. Com'è? Diciamo così, di lavoro, in cui ho cercato di far conoscere. Doppio applauso per averci raggiunto la rinuncia, grazie. Vi ringrazio e volevo dire che passando sul lago in auto, vissuto, siccome c'era molto vento, sembrava un'atmosfera da Sturm und Drang, queste onde sul lago. Noi a Varese, io vivo adesso a Noto, però sono cresciuto a Varese, il lago di Varese non è così movimentato, è sempre. E poi venire qua e ascoltare queste meravigliose cose siciliane e sentire quella poesia musicata in forma di liturgia, è stato veramente piacevole. Graduato il regime di conflitto, armai il mio viaggio, era d'autunno, istante naturale, in cui non è più possibile trattenere, possibilizzare, e le radici smettevano e lasciando, si ritiravano. Ogni forma di incompiuto era licenziata dal tempo, così apparecchiando i miei salmi, stavo digiuno, domiciliato nell'orecchio di un sordo, piantato sull'incudine dell'officina dove il medico preparava la storia delle mie cicatrici. E con la pratica della palude passavo spesso per una ferita lungo un fiume, sino agli alberi che non dormono lì, dove lo sanno le radici il pericolo di spingersi fuori dal bosco. Grazie. Degli organizzatori, veramente una bella manifestazione. Vedo un pesce affamato nella boccia, la mia mano ha brancato la fortuna. Stringo forte il biglietto e mi avventuro nel circo cibernetico che annuncia viaggio nel tempo. Vernice fresca a scrostature morte. Candelora ha promesso il mio rinnovo. Dio di speranza, fatto macchinario, rugherà peccati e rughe alla mia faccia. Stancamente sarò quella di ieri, miracolata dal tornar bambina. Docile in fila, come battezzata, mi fisso segni e sfregi sulla pelle. Miei universi, di cellule minute, figlie intessute dei miei sbagli e glorie. Cortocircuito, se questa mia storia vivente lavasse un nuovo inizio, stracciandola in un gorgo rovesciato, la morte del mio orgoglio di esibirla mi annienterebbe. Io voglio il qui e l'adesso.